Cosa c'è Lelio? Mina, tu adesso devi fare l'uomo per me? Non è possibile perché Sei troppo basso, troppo basso per me E allora fai quello che vuoi Io ti verrò dietro Oh, ma allora Leggio per voi Non è possibile Ezza, perché E perché sei troppo, troppo basso per me